Denuncia pubblica, perché ho controllato il diario elettronico del mio figlio e ho visto che loro hanno smesso di mettere le attività che svolgono ogni giorno e ho visto anche che oggi c'è stato un colloquio con la maestra responsabile e se non sono stata io ad andare in questo colloquio, immagino chi sia stato e che cosa sia stato detto. Quindi faccio la denuncia pubblica di una denuncia che comunque è una denuncia formale. Io, i miei estremi, che il nome di quello che appare comunque anche nel mio account Facebook, Naudeni Carla Dantas, nata IL, carta d'identità, emesso dal comune, è in scadenza, eccetera, e altri estremi, residenza a Trento, in qualità di madre del minore Ottavio, OAP, diciamo OAP, nato, residenti come cittadino italiano. Dichiaro per i dovuti fini gli usi che si farà necessari per tutelare il diritto agli studi di OAP. Dichiaro, dopo la lettura degli atti relativi al processo penale a mio carico aperto dal padre del mio figlio, avendo come persona lesa teoricamente il padre del mio figlio e il mio figlio, nel quale è stato aperto un processo per maltrattamento e sottrazione di minori. Maltrattamento sembra verso il padre e sottrazione di minori verso il figlio secondo la teoria del padre. È archiviato definitivamente a gennaio, avendo come presunta parte lesa il padre o il minore stesso. Ho appreso le dichiarazioni del falso da parte di tutte le persone che hanno depositato la loro siti, cioè maestre dell'arcivescovili, pediatra di Ottavio di quando aveva 2 anni, il padre stesso, la madre del padre, cioè la nonna del minore, il zio del minore, gli stesso, sì, guardi, tra il padre, la madre del padre, il zio, io vi dico che non so chi è il peggiore, comunque sia. Questi sono quelli più importanti. Sì, no, il Lavalcanove, il Lavalcanove che non ho iscritto, ma vabbè. Allora, per quanto riguarda le maestre del collegio arcivescovile, perché per questo qua mi interessano quello che ha detto le maestre, soprattutto emerge una situazione di apparente persecuzione nel confronto della madre del minore, che si evince, oltre che dalla dichiarazione del tutto false, la mancata conoscenza del fatto che sono stata sempre io a provvedere alle spese inerenti all'educazione del minore e tutte le attività correlate. Ripeto, le sue dichiarazioni false vanno da un estremo all'altro. Allora, per quanto riguarda mio figlio, ripeto, hanno detto che lui non sa usare il bagno, che lui ha pianto dicendo che il padre stava piangendo perché il padre e la madre avevano litigato, che lui non sa leggere, che lui non riesce a gestire gli spazi, quando io già ho spiegato esaurientemente, comunque trova anche nelle relazioni di quando lui è uscito dall'asilo l'esatto contrario. A parte questo vi ho anche aggiornato sull'ultimo consulto con il medico, dove il medico espressamente ha iscritto non si evince questa difficoltà nella lettura, questa insicurezza,
perché arriva anche a questo. Poi hanno dichiarato che era impossibile parlare con me, quando non è assolutamente vero, perché o numero do meu filho c'è sempre stato nei diari, nei quaderni. Poi io, quando captava che io avevo i miei problemi di invasione informatica o che eu cambiavo il numero, io avvisavo subito alla segreteria. Sono stata io a sempre dire: chiamate prima, questo è il mio numero, chiamate però prima il padre perché lui è vicino, se lui non risponde chiamate me che io lo chiamo. Insomma, quindi questo tipo di dichiarazione veramente viene da vomitare. La dichiarazione che ho anche spiegato nell'altro video, che io mi ero rifiutata di dare la carta d'identità per il bambino sostenere l'esame che è stato promosso, pagato da me, e non mi pento di non aver dato quella carta, anzi ho preso la decisione giusta perché comunque io non ero neanche al corrente che io ero già indagata, quindi io effettivamente starei dando la carta di identità elettronica del mio figlio na mano di queste persone che vogliono passare il mio figlio con un bambino che ha un urgente bisogno di sostegno, come se lui effettivamente avesse dei gravi problemi, quando non lo è. Ok? Questo solo per fare un esempio. Poi ci sono tante altre cose. Emerge inoltre il discorso principale. Ho scelto la scuola, ho seguito sempre mio figlio, era io che facevo i compiti con lui, ero io che studiavo per le verifiche insieme a lui. E poi loro hanno sempre dichiarato hanno fatto andare avanti un bambino distinto buono e di punto in bianco in quarta adesso vogliono fare un bambino passare per uno che ha dei problemi. E o peggio è che loro stanno anche incutendo questa idea nei loro compagni di classe, perché ho portato lui a un compleanno di uno dei suoi migliori amici di classe 2 settimane fa circa, e alla fine del compleanno il suo compagno ha dato un palloncino, e poi ha preso lui così perché è il suo amico, gli vuole bene, li ha preso così, ha detto: guarda Ottavio, se il palloncino scoppia non piangere, ok? E io guardavo così dicendo: ma questa gente è diventata pazza, questa gente dove sono stata negli ultimi 4 anni? Ti sei dimenticato che sei venuta al compleanno di Ottavio per giustamente, eh, nel caso loro si conoscono da 4 anni, sei venuta al compleanno di Ottavio, almeno 3 sei venuto, uno dei quali proprio qua al Muse, perché quando lui ha fatto 7 anni, io ho preparato 2 al compleanno, uno al Muse e uno nell'Occhi d'Occhi, perché lui piaceva tanto, lui voleva tutte e due, o potevo, ho promosso tutte e due. È come se, un modo come lui ha parlato, io, ma siete pazzi? Ma secondo voi Ottavio piange perché scoppia un palloncino? Io, boh. Insomma, sembra che hanno anche assim, messo nella testa dei suoi compagni che lui è un bambino fragile, che lui è un bambino speciale, quindi di conseguenza hanno iniziato a trattare lui anziché trattare alla pari come no, sinceramente questa cosa non posso accettare. Allora, quindi emerge inoltre le dichiarazioni di un presunto disagio del minore e limitatezze cognitiva del tutto smentita del minore stesso e della cartella clinica e della ultima visita presso il suo ex pediatra. Ripeto, nella sua cartella clinica del 2025, quindi aggiornatissima, c'è scritto normale sviluppo psico e fisico. Anche perché nel periodo che lui è stato in ospedale veniva anche una maestra di inglese, quindi hanno chiacchierato, hanno letto, insomma. Inoltre, dovuto lo scompiglio della organizzazione dell'ex nucleo familiare composto dalla sottoscritta minorenni, il padre, ho bisogno di abbandonare il mio lavoro insieme alla mancata fiducia nel corpo docenti e nella scuola stessa, che da sempre ha assunto un atteggiamento di favoritismo verso la figura del finto capo famiglia, quello vero era io,
dopo una lunga riflessione ehm, dopo una lunga riflessione, una lunga riflessione, gli atteggiamenti volti a rendere il mio figlio insicuro, vulnerabile con tecniche manipolatorie per validare una presunta urgenza del bisogno di maestre di sostegno e altre limitazioni smentite del referto medico e pagella che partono dall'asilo fino adesso, quindi parlo di pagella che confermano la sua capacità manuale di relazionarsi, dell'uso dei famosi servizi igienici, del linguaggio addirittura, e avendo le altre limitazioni smetterà i pagelle che partono dall'asilo fino adesso, e non avendo più la disponibilità economica e il rispetto reciproco con la scuola, perché mentre la scuola mi ha sempre trattato come comunque qualcosa di scarso, poi adesso hanno accettato questa diceria che il suo padre parla dei problemi psichici, e perché a loro conviene questa tesi, perché così possono acchiappare meglio il bambino, quindi manca proprio il rispetto reciproco. Ho deciso di portare mio figlio a scuola pubblica. Alla richiesta di informazioni per il trasferimento mi è stato detto che oltre il numero elevato di bambini, la direttrice non ritiene urgenti, perciò punta sulla continuità del percorso preso l'arcivescovile, ma molto probabilmente, come c'è in corso questa cosa, hanno chiamato assistente sociale, presunta curatrice, che l'unica cosa che cura sono i 1.300 euro che lei guadagna sopra ogni bambino che attacca. Gli hanno detto qualcosa e lei, perché lei ha ripetuto la romanzina, né? Ma invece rimanere preso l'arcivescovile comporta un ulteriore quadro di indebitamento a carico mio, perché ripeto, il codice IBAN è il mio, i soldi sono miei, il nome che rimane come inadempienti, segnato nel CRIFTI, eccetera, eccetera, è un mio, non è quello del suo padre, anche perché il suo padre non paga la scuola da minimo 3 anni. Il padre, no, appunto, da quando lui è nell'arcivescovile, che suo padre non paga, e prima, quando lui era al Sacro Cuore, ripeto, io pagavo con l'assegno unico i lavoretti che io facevo ogni tanto. Il padre, nonostante i vari solleciti da parte mia e della scuola, perché ho chiesto alla scuola di mandare una email chiedendo, visto che lui non ha più problemi economici, quindi si faccia avanti. Io me ne sono fatta per 3 anni, adesso fai tu, niente. Fino a data di oggi, che io sappia, non ha pagato niente. Sia il fatto che il bambino lasciato in mano a queste docenti che di modo consapevole hanno dichiarato il falso, e questo può incidere di modo negativo nel processo in corso preso il Tribunale minorile insieme all'assistente sociale Elisabetta Fedrizzi e la presunta curatrice Graffi Chiara, entrambi con forti legami tra le istituzioni coinvolte in questo processo e il padre del minore. Considerati che la Elisabetta Fedrizzi ha come minimo 3-4 parenti nel tribunale, i Fedrizzi hanno la mano in pasta con giustizia, servizio sociale e pure il giornale. Quindi loro possono manipolare anche l'opinione pubblica attraverso le notizie che vengono stampate ogni giorno. E poi i Fedrizzi hanno anche la mano in pasta con il Rotary Club di Trento, se non mi sbaglio, e perché non sa, il Rotary Club ha la mano in pasta con tante associazioni. Assim, il Rotary Club è il Rotary Club, lo so perché il mio zio fa parte del Rotary Club, ok?
Quindi io so molto bene come funziona, io so il loro potere di influenza, ok? Quindi, assim, ci sono dei pesi grossi, veramente, dei pesi molto grossi. In pratica, i fedrizi rientrano in quelle famiglie di Trento che fanno quello che gli pare perché tanto loro hanno una cellula in ogni istituzione. E la presunta curatrice Grafer Chiara, anche questa trentina, anche questa con le mani in pasta in processi seri di mafiosi, in adozione internazionale, e poi perché questa qua proprio e tutti hanno dichiarato il falso e non hanno lavorato per la tutela del benessere del bambino perché la Chiara, allora, ancora prima della prima udienza io avevo contattato lei ha detto che non poteva incontrare con me perché c'entrava il bambino. Quando eravamo davanti al giudice lei ha detto non mi ricordo e ho provato a prendere una consulenza pagata per avere l'opportunità di parlare con lei personalmente, lei ha detto che non poteva, davanti al giudice non mi ricordo. Poi abbiamo, nel giorno dell'udienza, che il giudice ha detto prendo suo figlio, vada a casa, dopo lei mi ha chiamato per un caffè, ma in verità era una trappola perché a parte che in questo caffè comunque ho lasciato chiaro a lei qual era per me i punti da rimanere fermi, era la scuola, gli sport, eccetera, eccetera, ma lei era più preoccupata di farmi, lei voleva invece, a lei non interessava niente di questo, c'era un gruppetto di maschietti che secondo me erano o poliziotti o del tribunale, insomma, che io ero indagata, né? Non mi ricordo se io già sapevo, ma non avevo ancora molto ben processato, dato il peso alle cose. Il morale della favola, dopo lei è tornata e ha fatto una relazione, diciamo, molto pesante. Io ho detto delle parole in un determinato contesto perché mi ha dato molto fastidio quando lei ha detto smetti di fare la schissinosa e cerca qualche lavoro, vai a fare la cameriera. A me ha dato molto fastidio perché io la cameriera l'ho fatto quando sono arrivata in Italia, ok? Io mi avevo dato anima e sangue per riuscire ad avere la mia qualifica di agente e rappresentanti. Io sapevo, ero e sono ancora molto consapevole delle responsabilità che io ho assunto negli ultimi 2 anni per quanto riguarda l'aspetto professionale, quindi lei non era nessuna per venire a dire a me di andare a fare la sguattera perché dopo 10 anni in Italia tu impari che fare la cameriera e fare la sguattera per fare i comodi di quello energumeno del padre del mio figlio. E quindi lei non era nessuna per dire a me quello che io dovevo fare, no, se lei è così vada tu a fare la sguattera, non mandare gli altri no, piuttosto faccia quello che è il meglio per il bambino, vada a chiedere al giudice che il suo padre dia una pensione equa al bambino, vada a chiedere al giudice che il suo padre restituisca i soldi che io ho speso da sola per mantenere il bambino, che così io posso riavere la mia macchina, il mio lavoro, i miei beni. Questo avrebbe fatto una curatrice che tutela il bambino. Secondo me sono cresciuti gli occhi tutti quanti perché appunto io avevo fatto i miei investimenti, io avevo fatto degli investimenti al nome di Ottavio, quindi è del loro interesse farmi passare per pazza, letteralmente togliermi qualsiasi diritto di modo che nella loro testa potrà essere amministrato da loro. Però dimenticate perché ho già cancellato tutto, ok? E quello che io non ho potuto cancellare perché non è previsto cancellamento, comunque in caso di premurienza mia o del mio figlio, i soldi vanno per altra persona, ok? Non è per voi. Allora, comunque sia, è una delle persone più schifose che io conosco, anche perché la Fedrizzi lavora per la Graffi, perché la Graffi stessa ha detto, la Fedrizzi lavora per me. Quindi alla fine la Fedrizzi, effettivamente loro si mettono insieme per creare una realtà
e raggiungere il loro di obiettivo, non frega niente del bambino. Loro fanno quella chi paga di più e chi paga di più è il padre, quer dizer, chi paga è il padre. E tutti hanno dichiarato il falso e non hanno lavorato per la tutela del benessere del bambino, ma solo la costruzione di una immagine distorta dei fatti e della mia presenza nella vita del bambino, culminando con una CTU di parti svolta da Pesavento di Padova, che di quello che ho appreso, oltretutto a Padova anche lì stanno strappando i figli delle madri, ma non ne dubito perché appunto questo Pesavento di Padova ha avuto la faccia liscia di iscrivere nel risultato della CTU senza avermi visto, prendendo spunto solo della storia falsa che ha raccontato il padre e delle frasi che io avevo di email che io avevo inviato al giudice, ma appunto fuori contesto perché riguardava un determinato contesto. Lui ha dato, mi ha letteralmente assecondato dalla cosa del paranoica, ma intanto la paranoica aveva completamente ragione perché la guerra è alle porte. Uno, il padre, qual è il scopo finale? Fare passare per pazza. Prendere il bambino che non ha mai fregato più di tanto, quindi di paranoia non c'è niente, c'era la previsione della realtà perché questa realtà mi è stata prospettata dalla sorella di quest'uomo che lei ha definito fidabile, pacato e che mi viene veramente da vomitare. Come ho già spiegato anche in un altro video, quando è nato la famosa sorella scrittrice. Mi aveva già detto perché hanno fatto con lei e è questo che loro fanno con qualsiasi provi dire la verità. Allora, che non avendo mai incontrato la sottoscritta, quindi tornando, il dottore Pesavento di Padova, che non avendo mai incontrato la sottoscritta, ha emesso un parere basandosi solo nel racconto distorto dei fatti che partono dal giorno che ci siamo conosciuti, frequentati, combinando con il concepimento e la convivenza con il padre del minore. Tutto il processo è stato condotto senza la presenza di un avvocato difensore e questo è gravissimo perché anche se io volessi avere un buon pensiero con il Pietrapiana, però lui non avrebbe dovuto mandare avanti neanche la prima udienza. La seconda udienza io sono mancata perché io non sapevo chi c'era, perché io non ho ricevuto un comunicato ufficiale. Qualche giorno prima io ero andata a fare una richiesta di ritiro degli atti perché io volevo leggere gli atti. In mezzo a queste richieste c'era un foglio che parlava di questa udienza, però io non ho ricevuto nessuna notifica di quelle che vengono a casa, che tu firmi o che tu vai a ritirare, io non ho mai ricevuto, anche perché, ripeto, le corrispondenze secondo me vengono trattenute nella posta centrale dalla moglie del migliore amico del padre di Ottavio, perché io non ho ricevuto quando ho cambiato residenza ti arriva la lettera, non ho ricevuto la lettera perché il comune stesso mi ha fatto la fotocopia, così è stato anche con interventi straordinari economico, il comune stesso mi ha dato la copia, quindi diciamo che le comunicazioni importanti io non ricevo, io ricevevo solo le cose che fossi di Lavis, ma guarda caso della banca o delle multe, e insomma solo delle cose da pagare, diciamo, io ricevevo. Le cose importanti di notifiche non ho mai ricevuto una virgola, mai, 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 mai. E continuo senza ricevere, per questo dico che qualcuno sta trattenendo la mia corrispondenza. O è lì direttamente nella posta o è qualcuno qua in questo palazzo. Comunque ho incontrato il postino, è un latino, sai, cosa che anche lì non è che mi tranquillizza molto, no. Allora, tutto il processo è stato condotto senza la presenza di un avvocato difensore. Poi io ripeto che io non potevo prendere quelli gratis perché il mio reddito era enorme.
non potevo pagare perché oramai ero già fallita e così loro hanno mandato avanti un processo parlando delle bugie, delle loro versioni dei fatti senza che io potessi di qualche modo difendermi. Quindi di lì si riesce a capire che non c'è serietà. È tutta una messa in scena per rubare il bambino. Non avevo diritto alla pubblica assistenza, non avevo condizioni di spendere con avvocato perché ero impegnata in mantenere il benessere del mio figlio, casa, scuola, mangiare e svago. Dichiaro inoltre di non aver accettato l'invito a recarmi alla presunta consultazione della CTU prevista per il 31/10 di 2025 perché ho ricevuto come risposta quando lui mi ha chiamato, io ho detto che quel giorno non potevo, lui ha detto tanto è indifferente. Lui ha risposto è indifferente, fa lo stesso, lasciando intendere l'intenzione di no ascolto. Dopo aver appreso il risultato della valutazione del padre, molto positiva per quanto riguarda il padre, avendo letto la dichiarazione del padre del tutto fantasiosa, che assim, Dio ha protetto me e mio figlio, ringrazio ogni giorno che io chiudevo la porta della stanza quando andavo a dormire. E come ho sempre sostenuto, volta a rendere la mia immagine di una donna gelosa e al suo dire con problemi psichici. Però è la donna con i problemi psichici che ha cresciuto il bambino fino adesso e ha anche pagato le spese. Non esiste, a meno che sia stato emesso in dolo e falsato dei referti. È evidente che io e mio figlio siamo in una situazione di vulnerabilità davanti a queste persone che vogliono trasformarci, io in una pazza e il mio bambino speciale. Inoltre, nutro una diffidenza concreta presso l'arcivescovile perché lui stesso ha legami con il comune di Lavis, da dove è partito tutto, con l'ALS, con l'associazione legata al Brasile, quindi ho molta paura del traffico di minori perché, ripeto, io sono brasiliana, io so cosa succede in Brasile, i miei familiari, ci sono dei familiari miei nelle forze dell'ordine, quindi io sono molto, ma molto aggiornata per quanto riguarda la criminalità e ripeto, io in Brasile durante il Covid io stavo studiando per lavorare insieme ai criminologi, ok? In una fitta, quindi io colgo i segnali, in una fitta rete di legami con associazioni di drogati, carcerati e altri disagiati, che è una cosa che io avevo percepito dalla prima elementare, perché per esempio quando inizia l'anno loro fanno la prima lezione, un incontro speciale da qualche parte. Quando io andavo a guardare che tipo di associazione erano sempre legate a drogati, assim, a un contesto pesante. E io ho anche detto, no, non firmo, non ho mai lasciato lui andare perché non ritengo che sia il posto adatto per bambini piccoli, ok? Va benissimo la interazione, tutto quel che è, ma con persone che dai 13 anni in poi che ha già una certa consapevolezza. Puoi anche difendersi in determinate situazioni, ma non bambini. I bambini in contesti di pedofilia, di drogati, di anche solo della povertà stessa, sono vulnerabili. E poi con gli anni ho continuato a osservare e loro sono effettivamente molto legati, ma molto legati con questa parte disagiata che pensa, ma è perché loro sono caritatevoli. No, ci sono altri interessi di mezzo e ecco, ritengo ancora un luogo molto pericoloso. E poi la unica volta che io avevo autorizzato la uscita di Ottavio con loro, che era lì agli alberi a prendere un gelato, proprio l'anno scorso, che cosa succede? Succede che loro tornano all'arcivescovile, dimenticano Ottavio negli alberi, un'ora dopo, un ragazzo che ha anche fatto un filmato su questo, marocchino, insomma, non era italiano, chiama
la scuola per dire che Ottavio è lì e loro vanno lì e prendono lui. Allora, fortuna che sempre era un ragazzo onesto, era extracomunitario ma era onesto. Ottavio non ha evidenziato nessun tipo di trauma o paura rivolto a questo, a stare lì seduto nell'anchechest, ma cosa ha fatto? Gli ha detto no, sono rimasto seduto nella panchina a aspettare che tornasse la maestra. Quindi l'unica volta che ho lasciato mio figlio sotto la loro responsabilità hanno fatto il favore di dimenticare lui. Quindi, secondo voi, il problema sono io o è loro? Un altro riguardo che ho è perché la ex moglie del padre del mio figlio ha una particolarità in famiglia che non dirò per mantenere la loro privacy, però ho un po' di premura perché non vorrei che lei abbia guardato dentro di sé qualche sentimento negativo. Non tanto lei, perché io la conoscevo, fondamentalmente lei non era una persona cattiva, no, però lei è una cosa, i suoi familiari sono altri, comunque erano questa cosa, questa vicenda era legata a degli africani e anche lì l'arcivescovile ha qualche manina in pasta con degli africani. Quindi io negli ultimi tempi, quando io ero indagata, eccetera, e stranamente si avvicinava troppo di me gli africani, troppo, troppo, troppo. Ho anche fatto un filmatino spiegando che era strano perché si avvicinavano troppo, la maggioranza erano dei spacciatori perché si vedeva. Insomma, le troppe coincidenze per me non sono coincidenze, quindi ho anche un po' di riguardo per questo, perché non vorrei una vendetta, non fosse da parte di lei direttamente, ma magari di chi è attorno a lei. La situazione si è risolta di questa persona e della sua famiglia, nonostante la vicenda ci sia ridotta al suo bene pari. Temo che ci sia rimasto alcun rancore da parte di lei per la mia storia con Simone, perciò sono ulteriormente protettiva verso mio figlio e le frequentazioni del suo padre. Allora, l'unica cosa che il suo padre può dire, e che questo io non nego, è che effettivamente era assim, ma in generale lo sono, ma io ero un po' di più con lui, di controllare con chi va, dove sei, chi è, che lavoro fa, come si chiama, ma era è una misura protettiva, ok? Ma protettiva letteralmente perché sono preoccupata con le frequentazioni del suo padre, principalmente dopo il suo cambiamento drastico negli ultimi tempi. Quindi non metto la mia mano no fuoco né prima né adesso per il suo padre. Davanti a quanto detto negli atti a mio carico, non ritengo idonea la continuazione del bambino a frequentare l'attuale scuola. Sarebbe esposto a situazioni di rischio e disagi. Mio figlio è bianco, io sono mesticcia, in un ambiente come l'arcivescovile e le loro intenzioni, chiunque donna bianca può passare per madre del mio figlio e sottrarlo alla scuola. Oltretutto c'è il discorso che ho già detto anche nell'altro video, che come loro sono così impegnati a fare mio figlio passare come un bambino speciale e bisognoso, loro mettono lui in una condizione di soggezione perché sono bravi a fare questo e quando arriva qualcuno che lo deve controllare trova un bambino apparentemente come dicono loro, ma loro possono mettere dei piccoli dei psicofarmaci nel mangiare, possono semplicemente appunto avere degli atteggiamenti che il mio figlio rimane in soggezione, quindi in quel momento non è molto su di sé perché sta cercando di tornare al normale. Ci sono tante cose, ma come ho detto, manca la fiducia nella scuola. Io l'ho messo lì perché io andavo a lavorare col cuore tranquillo. Adesso io non porto mio figlio sapendo che
lì dentro ci sono queste persone che hanno detto delle cose così brutte, sia di me sia del mio figlio. Ah, mi sono ricordata della maestra di scienza motoria. C'è stato un episodio che, per esempio, c'è nel diario, per questo dico, tutto quello che io dico posso provare al contrario di loro. La scarpa era diventata piccola, lui non mi aveva detto, quindi durante la lezione lei ha fatto lui togliere la scarpa e ha fatto lui fare la lezione con un calzino che non era antiscivolo. Quindi lui è rimasto un po' male perché si è rimasto un po' sconcertato che era unico senza scarpa, uno. Secondo, io ho scritto così che no, a lui ho detto non fare più questo, quando vedi che non va mi dice prima, a lei ho detto non fare mai più lui fare una lezione con i calzini che non siano antiscivolo perché è pericoloso. Questo ho detto, perché al limite avessi detto a lui di togliere i calzini e fare con i piedi per terra, oppure semplicemente Ottavio, stai seduto, oggi non hai la scarpa, o faceva con la scarpa che aveva, insomma, ma è perché questa maestra le piace umiliare, assim, questo dico io e dicono anche altre mamme che in faccia forse non hanno il coraggio di dire, ma tra di noi aveva confermato questo atteggiamento. È una maestra che piace umiliare. Io invece ho cercato di spiegare a mio figlio che ci sono persone che sono così, ma prendesse alla leggera, però dopo leggere quegli atti, guardi, non cambio la mia opinione, un'altra cosa orribile. Comunque ho tutto nel diario. Ecco, un'altra cosa che loro dicono che le assenze non erano giustificate, non è vero, ho tutti i diari con tutte le giustificazioni, con la firma del presidente, quindi come ho detto, sono proprio delle dichiarazioni false, così in sana pianta. Esporgo la mia intenzione di chiedere di competenza la richiesta che un minore venga accolto preso la scuola pubblica il quanto prima per salvare l'anno in corso e evitare che un'altra volta i fatti vengano manipolati per rendere la sottoscritta, cioè io, una madre ostacolante della istruzione del proprio figlio e qualcosa che possa impedire che entrambi finiamo in una struttura per manipolazione delle parti coinvolte, cioè Fedrizzi, Grafe, corpo docente arcivescovili, padri, familiari del padre e una CTU realizzata per intuizione che è quella del pesamento. È vero che dopo gli ho mandato un filmatino così, ma non so se lui ha visto, non so, infatti io devo vedere se ci sono stati degli aggiornamenti, però comunque sia lui aveva già dato una valutazione senza un filmatino basandosi solo in quello che ha detto il padre e già di per sé questa è una cosa sbagliatissima perché stiamo parlando della vita di un bambino, non solo la vita di un bambino ma la vita anche di una donna, perché anche se per loro io sono niente ma io sono esseri viventi, quindi non si può trattare così con leggerezza la vita di un bambino, di una donna e la stessa leggerezza che o vice-rettore quando ho chiesto spiegazione, perché era partita anche nel 2024 una segnalazione dell'arcivescovile che il bambino stava arrivando in ritardo, 15 minuti in ritardo. Io ho detto a lui che sinceramente questo non era motivo per chiamare l'assistenza sociale, proprio perché sappiamo bene che dopo diventa una cosa complicata e lui ha detto noi segnaliamo, non pensiamo nelle conseguenze. Quindi una scuola, un vice-rettore rispondere così, non ci pensiamo nelle conseguenze e dopo aprire la bocca a dire che vi preoccupate con i bambini, di lì capisci. Se pentimento uccidessi, io ero già morta di aver portato mio figlio in quegli antro di perdizione. Allego la pagella dall'asilo fino adesso, la cartella clinica dell'ospedale, il referto dell'ex pediatra, la pagella degli anni precedenti, la visita oculistica promossa e pagata da me, che ho anche fatto il filmatino spiegando che ho speso 500 euro per questo.
IBAN associata ao pagamento delle rete, dichiarazioni di reddito dei 24 e 25, perché negli atti il padre dichiara che non ho mai lavorato per libera e spontanea scelta, il perichito, il pappagallo, a parte che, come ho anche fatto nel filmato, l'INPS, dell'estratto INPS, io lavoro dal 2009, i redditi maggiori però l'ho preso negli ultimi 2 anni. Lettera delle mansioni svolte come agenti rappresentanti, perché la gente, quando dico San Carlo, loro immagino mi vedono nella fabbrica della San Carlo lavorando per cooperativa, e quindi il mio ex capo aveva fatto questa lettera alla mia richiesta, perché così detto dal mio capo loro capiscono che il mio lavoro non era di operaia. Dichiara inoltre che il servizio di Posta Italiana sembra trattenere delle comunicazioni. Nonostante il cambio di residenza sia avvenuto ad aprile 2025, non mi è mai stata pervenuta la comunicazione che arriva via posta o la copia fornita dal comune, idem per l'aiuto economico straordinario. La lettera dell'avvenuto bonifico non è mai pervenuta al mio indirizzo. Ho dovuto recarmi in ufficio, e anche quella famosa raccomandata con ricevuta di ritorno del badge dell'Avus non mi è mai tornato la ricevuta di ritorno. Sembra che qualcosa stia agendo di modo molto coordinato per rendere i fatti idonei a un scopo preciso. Primo, c'è stato furto informatico nel 2023. Secondo, la segnalazione per ritardi partiti dall'arcivescovile. Terzo, segnalazione di una presunta vicina che o il suo indirizzo o il suo nome nel momento opportuno vorrei vedere chi è. Consulto telefonico da parte del presunto marito nel caso Simone, che si è presentato come marito, quando ha chiamato la guardia medica dopo aver avviato una discussione. La guardia medica dicembra, risultando in un falso referto di continuità assistenziale, e poi questa stessa medica, che è la famosa Laura Casale, ha denunciato un rubo del suo timbro. Dopo, a dicembre, lei era in un convegno farmaceutico a Bari. Il Bari è dove si trova chi? Il fratello. Candidatura del padre del mio figlio a assessore comunale, e è talmente falso che fino all'ultimo ha mentito, e è per questo anche che Ottavio si è allontanato piano piano del padre, perché lui ha visto le bugie del padre così piano piano, perché quando facevo le domande io ero Ottavio c'era e lui vedeva come rispondeva suo padre, e dopo come non era la verità, combinata con quella sua aggressione davanti a Ottavio. Candidatura del padre del mio figlio a assessore comunale, e è preoccupante perché la sua scheda politica è fatta da uno che è amico del giudice, ha dei fortissimi legami con Padova, la sua moglie è moldava, e il resto della scheda c'è brasiliana, albanese, brasiliano di São Paulo. Guarda, il problema è che io sono brasiliana, quindi a me non potete raccontare le favole, perché non ci crea, assim, io conosco il mio paese, ok? Quindi è inutile che mi raccontate le favole. E è una scheda preoccupante, perché racchiude proprio il giro di tutti i pericoli legati a traffico di minori, traffico di organi, prostituzione infantile, Sicilia, guardi, un caos. Insieme a tutte queste cose che stanno succedendo, come ho detto, non metto la mano al fuoco e non credo in coincidenze. E tutto il seguito fatto di manipolazione, teatri e culminati con false relazioni CTU. Dichiara inoltre che la mia richiesta preso la segreteria della scuola di chiamare il padre per venire a prendere il bambino, mi è stato risposto che non era possibile. Sono andata dai carabinieri a chiedere a loro: chiamate il padre, dica che venga a prendere il bambino. Perché? Perché io vengo accusata di ostacolare il rapporto del padre con il figlio.
Ma di quello che io ho capito, che ho appreso in questi ultimi eventi, che è proprio queste qua, giustamente loro stanno creando il colpevoli, quindi loro non chiamano perché se loro dovessero chiamare devono ammettere che io non ostacolo il loro rapporto. E mi hanno detto chiami lei, chiami lei, chiami lei. Ho detto no, io non chiamo perché se io chiamo lui cambia le mie parole. E poi anche negli atti appare, che ho anche detto nell'altro filmato, appare una dichiarazione del suo fratello che dice che io a Natale per fare gli auguri avevo mandato un messaggio di auguri, si sentiva Ottavio di sottofondo che parlava male del padre. E come ho detto, a me sembra molto strano, secondo me è stato suo padre che oltretutto è grafico, sa fare tutte queste ricostruzioni, e secondo me si tratta di una ricostruzione falsa, assoluto. Anche perché, ripeto, questo anno che è finito io non ho mandato auguri a un bel nessuno. È vero che io facevo sempre, non ho mai, guardi, io che ho sempre promosso la unione, il leggere le cose che ho letto negli atti è inammissibile. Eh, quindi mi sembra che continuano a lavorare tutti in sinergia, cioè la scuola, le maestre, la Graffe, la Fedrizzi, i carabinieri che sono in prima persona hanno la mano in pasta con questo processo, anche perché i carabinieri sono legati alla COP. Ehm, Dov'è? Mi sembra che continuano a lavorare tutti in sinergia per farmi passare per colei che ostacola il rapporto con il padre e validare il processo che si basa soprattutto in una presunta alienazione parentale. Il rapporto con il minore è stato interrotto dal padre stesso per i suoi atteggiamenti denigratori nel mio confronto. Quindi, come io non so cosa succederà nelle prossime 48 ore, ci tengo a lasciare online questa deposizione barra denuncia barra verbale, perché la verità deve constare da qualche parte. Stanno cercando di azitire, di manipolare i fatti, e è importante che sappiate che mandate ispettore anche a Trento, a Bolzano, perché ci sono bambini che stanno facendo una brutta fine perché sono in mano a queste persone che sono molto legate al concetto anche di superiorità razziale, molto legata alla famosa cultura greca di superiorità. Insomma, siamo veramente in un periodo brutto e Trento è una città molto vulnerabile a queste tipologie di concetti di superiorità razziale.